Voir comment Dieu voit la santé. E quindi vedremo com'è che Dio vede la salute. On va voir ensuite quels exemples bibliques nous est donné pour la santé. Vedremo anche qualche esempio biblico per quanto riguarda la salute. Et puis on finira pour des choses plus pratiques. E finiremo con qualcosa di più pratico. Alors je vais partager mon écran pour vous montrer quelques diapositives. Ora farò la condivisione del mio schermo affinché possiate vedere qualche slide. Mais je dois m'excuser parce que le texte est en français, mais Yolande pourra facilement traduire pour vous. Però vi chiedo già scusa da adesso perché il testo è in francese, però faremo una traduzione per voi per quanto questo sarà possibile. Alors on va commencer parce que avec la traduction ça prend un peu de temps. Quindi ora iniziamo, visto che con la traduzione ci vuole quasi il doppio del tempo. Donc l'idée c'est de voir comment le lien qu'il y a entre spiritualité et santé. Quindi vogliamo andare a vedere qual è il legame tra la spiritualità e la salute. La première chose qu'il faut comprendre, c'est que Dieu est un bon papa qui aime ses enfants. La prima cosa da capire è che Dio è un buon padre che ama i suoi figli. La Bible dit que même si il pouvait y arriver qu'une maman donne de mauvaises choses à ses enfants, Dieu ne ferait jamais ça. E la Bibbia dice, anche se fosse possibile che una mamma desse delle cose cattive ai suoi figli, questo Dio non lo farebbe mai. Mais la Bible, c'est comme un mode d'emploi de la vie. Però la Bibbia è anche come un libretto, no? Un libretto di istruzioni per la vita, per le nostre vite. Mais souvent, on a jeté le mode d'emploi et on fait notre volonté. Ma molto spesso noi abbiamo buttato questo libretto di istruzioni e scegliamo di fare la nostra propria volontà. Alors, on va tout de suite entrer dans le sujet. Ora entriamo subito nell'argomento. Pour Dieu, il y a Per- un lien entre notre état d'esprit et notre santé. Per Dio c'è un legame fra il nostro stato mentale e la nostra salute. Je vous donne quelques textes de la Bible qui montrent cette relation. Ora vi do qualche testo biblico che fa vedere questa relazione. Dans Proverbe 3, vous voyez, tu peux lire et traduire si tu veux, Yolande, rapidement. In Proverbio 3, da 5 a 8, dice: confidati nell'Eterno con tutto il tuo cuore e non ti appoggiare sulla tua intelligenza. Ecco. Et oui, Quindi ensuite, potete andare a vedere tutto il testo, Proverbi 3, i versetti da 5 a 8. et la conclusion de ce texte, E la conclusione di questo testo ce sera la santé pour ton corps. dice: e la salute sarà per il tuo corpo Et un rafraîchissement pour tes os. e una rinfrescata per le tue ossa. Alors, si j'écoute les conseils du Seigneur, c'est bon pour mon corps. Quindi se io ascolto i consigli del Signore è buono per il mio corpo. On aurait pu penser que ça aurait été bon pour mon esprit. Potevamo pensare che questo fosse buono per il mio spirito. On a un autre texte ici. C'è un altro testo che vediamo ora. Mon fils, sois attentif à mes paroles.
In Proverbi capitolo 4, i versetti da 20 a 22 c'è scritto: Figlio mio, sia attento alle mie parole, qu'il ne s'éloigne pas de tes yeux, che queste parole non si allontanino dai tuoi occhi, car ils sont la vie pour ceux qui les trouvent, et pour tout leur corps, c'est la santé. perché sono la vita per quelli che le trovano e per tutto il loro corpo c'è la salute. Pour Dieu, la santé, c'est un tout qui englobe tout l'être humain. Per Dio la salute è tutto in uno che ingloba tutto l'essere umano. Pour nous, la santé, c'est souvent la santé du corps. Per noi molto spesso la salute è solo la salute del corpo. Mais on va voir comment Dieu, ici, dans ce texte, il dit que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps. Ma vediamo che in Prima Tessalonicesi 5:23 c'è detto che tutto il vostro essere, quindi lo spirito, l'anima e il corpo. Trop souvent, on néglige ce qui n'est pas du corps. Molto spesso noi trascuriamo ciò che non è del corpo. Quand les gens viennent voir le docteur, ils viennent me voir, Quando le persone vengono a consultare da me, ils se plaignent souvent d'une maladie physique. si lamentano molto spesso di una malattia fisica. Mais quand on cherche la cause, Ma quando si va a cercare la causa, souvent la cause vient de plus loin, mentale ou spirituelle. molto spesso questa proviene da molto più lontano, una causa mentale o spirituale. Voyons la structure du corps humain. Ora vediamo la struttura del corpo umano, La nature de l'homme. la natura dell'uomo. Il est fait d'un corps. È fatto di un corpo, Ensuite, le corps, il comporte les organes des sens. quindi il corpo ingloba tutto e dentro ci sono gli organi dei sensi. Donc, je vous disais, le corps, c'est une enveloppe Quindi vi dicevo, il corpo è come una busta qui communique avec le monde qui nous entoure. che comunica con il mondo che ci circonda. Le toucher, la vue, l'ouïe, l'audio, tout. Quindi tutti i nostri sensi sono coinvolti. L'âme, L'anima, trois compositions. tre componenti, tre componenti dell'anima. La volonté, La volontà, l'intelligence, l'intelligenza les sentiments. e i sentimenti. C'est la personnalité d'une personne. Questo rappresenta la personalità di una persona. Quand Dieu a soufflé dans le corps de l'homme, il est devenu une âme vivante. Quando Dio ha soffiato nelle narici dell'uomo è diventato un'anima vivente. Il a une personnalité. Ha una personalità, un carattere. Et cette personnalité E questo carattere est à la frontière entre deux mondes. è al limite tra due mondi. Le monde visible, Il mondo visibile, avec lequel il communique par le corps, con il quale questo comunica attraverso il corpo, et le monde invisible, e il mondo invisibile, avec lequel il communique par l'esprit. con il quale comunica con lo spirito. L'esprit que Dieu a mis en nous
Lo spirito che Dio ha messo in noi, dentro di noi, c'est comme une antenne parabolique è come un'antenna par lequel Dieu peut communiquer avec nous, attraverso cui Dio comunica con noi, par la conscience. attraverso la nostra coscienza. La conscience, c'est comme un thermomètre E la coscienza è come un termometro qui ne dit pas s'il fait chaud ou froid, mais s'il dit c'est bien ou mal. che non ci dice se è freddo o caldo, ma se è bene o male. L'intuition, L'intuizione. l'intuition, c'est une communication directe de Dieu avec mon esprit, sans passer par l'intelligence. L'intuizione è una comunicazione diretta di Dio con il mio spirito, senza passare attraverso l'intelligenza. Sans la volonté ou les sentiments. Senza la volontà e senza i sentimenti, Dio comunica direttamente. Et la communion, E la comunione c'est l'adoration, c'est la prière, c'est la méditation. rappresenta la meditazione, la preghiera, l'adorazione. Si maintenant on met la nature de l'homme en 3 dimensions, Se ora mettiamo la natura dell'uomo in 3 dimensioni, in 3 parti, en haut vous avez l'esprit qui communique avec le monde invisible. sopra avrete lo spirito che comunica con il mondo invisibile. Dans le monde des esprits, il y a deux antagonismes, 2 influences. Nel mondo degli spiriti ci sono 2 forze che si contrappongono. Le Saint-Esprit et les mauvais esprits. Lo Spirito Santo e gli spiriti maligni. Et l'esprit va avoir une influence sur ma personnalité. E lo spirito avrà quindi un'influenza sulla mia personalità, sul mio carattere. En bas, c'est le corps. E sotto abbiamo il corpo più in basso, Il communique avec le monde visible che comunica con il mondo visibile par les organes des sens. attraverso gli organi dei sensi. Et c'est uniquement par ce biais-là que Satan essaye de nous influencer. E è solo attraverso questo che Satana cerca di influenzarci. On peut alimenter notre corps de plusieurs façons différentes. Possiamo alimentare il nostro corpo con tanti modi diversi. Et ça va aussi influencer la maladie et donc mon état d'esprit. E questo andrà ad avere un impatto sul mio corpo con la malattia oppure con il mio stato mentale. Et au milieu de ces 2 mondes, je suis moi, ma personnalité au milieu. E in mezzo a questi 2 mondi c'è la mia personalità. C'est l'âme, Questa è l'anima, l'âme vivante. l'anima vivente. Je peux nourrir mon intellect, mon mental. Posso nutrire, ecco, vas-y. Je peux nourrir mon âme. Posso nutrire il mio intelletto e la mia, non mi ricordo, la première chose c'était quoi? Oui, l'intellect, le mental. Voilà. Posso nutrire il mio intelletto, il mio mentale. Parce que la Bible dit que l'homme ne vit pas seulement de pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Perché la Bibbia dice che l'uomo non vive solo di pane, ma di ogni parola che esce dalla bocca di Dio. Actuellement, la maladie la plus répandue chez les adultes dans les pays civilisés, dans les pays industrialisés, c'est la dépression. Ora la malattia più diffusa nei paesi industrializzati è la depressione.
Et la Bible est reconnue comme le livre le plus puissant pour avoir des pensées positives anti-dépression. E la Bibbia è riconosciuta come il libro più potente per avere pensieri positivi antidepressivi. Nous vivons dans une société déprimée mais violente. Viviamo in una società depressa e violenta. Dieu voudrait nous apprendre à aimer. Dio vorrebbe insegnarci ad amare invece, Dans un monde de violence. in un mondo di violenza. Si je nourris par mes yeux et par mes oreilles Se io nutro attraverso i miei occhi e attraverso le mie orecchie, par des films de violence à la télévision tous les jours, con dei film di violenza in TV tutti i giorni, c'est pas la même chose que si je me nourris par la parole de Dieu qui va influencer mon état d'esprit. non è la stessa cosa se io mi nutro della parola di Dio che influenzerà il mio stato mentale. Actuellement, plus de 80% des maladies sont liées à l'état mental. Ora più di 80% delle malattie sono legate allo stato mentale. Même les cancers, les maladies cardiovasculaires sont liées à l'état mental. Anche i tumori e le malattie cardiovascolari sono legati allo stato mentale. Donc, au niveau où je suis, mon âme doit faire des choix. Quindi nel punto in cui ci troviamo, la nostra anima deve fare delle scelte. Lorsque mon esprit est heureux, Quando il mio spirito è felice, toutes les cellules de mon corps sont heureuses. tutte le cellule del mio corpo sono felici. Lorsque je suis en dépression, Quando sono depresso, lorsque je suis en conflit, quando sono in conflitto, toutes les cellules de mon corps souffrent tutte le cellule del mio corpo soffrono et je me mets en condition de développer des maladies nouvelles. e mi metto in condizioni di sviluppare nuove malattie. C'est la raison pour laquelle chaque jour, Questo è il motivo per cui ogni giorno nous devrions nous nourrir des paroles de Dieu pour que notre esprit puisse influencer positivement nos cellules pour résister à la maladie. Questo è il motivo per cui ogni giorno dovremo nutrirci dalle parole di Dio affinché il nostro spirito sia nutrito e influenzi il nostro corpo per resistere alla malattia. Et non seulement pour nous-mêmes, E non solo per noi stessi, mais nous devrions rayonner autour de nous une odeur de vie et d'amour qui va aider les autres. ma dovremo emanere intorno a noi un buon odore di vita che potrà influenzare anche chi ci sta intorno. Dieu a une idée dans la Bible de la santé totale. Je vais aller un peu vite, mais vous pouvez noter et vous avez enregistré les thèmes que je vais développer là. Dio ha un'idea ben precisa della salute in totale nella Bibbia. Ora andrò un po' veloce, però voi potete prendere nota e poi avrete anche la registrazione sui canali che sarà diffusa in settimana. Santé spirituelle, psychique, physique, sociale, professionnelle, intellectuelle. Salute spirituale, psichica, fisica, sociale, professionale e intellettuale. Spirituellement, Spiritualmente, Dieu a placé le Saint-Esprit qui nous protège et qui nous dirige.
Dio ha dato lo Spirito Santo che ci protegge e ci guida. Nous ne devons pas nous appuyer sur notre intelligence. Non dobbiamo appoggiarci sulla nostra intelligenza. Notre intelligence n'est pas faite pour nous diriger, mais pour obéir. La nostra intelligenza non è fatta per guidarci, ma per obbedire. C'est Dieu qui nous dirige et nous obéissons avec notre intelligence. Dio ci guida e noi ubbidiamo con la nostra intelligenza. Alors, la santé spirituelle pour Dieu, Quindi la salute spirituale per Dio c'est aimer Dieu d'abord. Tu aimeras le Seigneur. è amare Dio per primo. Matteo 22, versetto 37. Tu amerai il Signore tuo Dio con tutto il tuo cuore. Psychiquement, La salute psichica. un cœur joyeux est un bon remède. Je viens de vous dire ça. C'est biblique. Un cuore allegro è un buon rimedio. Proverbi 17, versetto 22. Nous sommes responsables de notre bonheur. Noi siamo responsabili della nostra felicità. Physiquement, Fisicamente, salute fisica. notre corps, c'est avant tout le temple du Saint-Esprit. Il nostro corpo, prima di ogni altra cosa, è il Tempio dello Spirito Santo. Prima Corinzi 6, 19. Social, Salute sociale. tu aimeras ton prochain comme toi-même. Amerai il tuo prossimo come te stesso. Matteo 22, 39. Professionnel, Salute professionale. le trésor, c'est l'activité. Il tesoro è l'attività. Proverbi 12, 27. Maintenant, on veut gagner de l'argent, mais on ne veut pas travailler. In questo periodo, invece, periodo storico, vediamo che la gente vuole guadagnare i soldi ma non vuole lavorare. Mais pour la santé, c'est l'activité. Ma per la salute dobbiamo essere attivi. Intellectuellement, on veut que les enfants fassent des grandes études. Salute intellettuale. Noi vogliamo che i nostri figli, i nostri conoscenti facciano gli studi lunghi. Pour Dieu, l'intelligence, c'est la connaissance de l'éternel. La crainte de l'éternel. Ma per Dio l'intelligenza è il timore dell'Eterno. Proverbi 9, versetto 10. On va regarder comment Dieu voit les choses pratiques. Andiamo a vedere in modo pratico come Dio vede le cose. Dès la Genèse, Dieu s'est occupé de donner à manger à l'homme. Dalla Genesi, partendo dalla Genesi, Dio si è sempre occupato di dare da mangiare all'uomo. Les fruits, les céréales et les semences. La frutta, i cereali e i semi. Dans la semence, il y a la vie. Nel seme c'è la vita. Après le péché, il a rajouté les feuilles vertes en bas à gauche. Dopo il peccato ha aggiunto le foglie verdi in basso a sinistra. Les feuilles vertes, c'est un anti-stress. Le foglie verdi rappresentano per noi un antistress. Une source de magnésium et de calcium. Una fonte di magnesio e di calcio. Si vous allez voir ma conférence sur les feuilles vertes sur le site de Denis, Revenez et Raisonnons, eh bien, vous voyez ma conférence sur les feuilles vertes. Ho fatto una conferenza sulle foglie verdi sul canale Venez et Raisonnons in francese. Poi ve lo faremo avere per chi capisce il francese. Voilà la création de Dieu pour l'homme. Questa è la creazione di Dio per l'uomo. Si vous demandez à vos enfants, Se voi chiedete ai vostri figli, tu préfères les fruits
A te preferisci la frutta o preferisci questo? Je veux savoir si en Italie, c'est comme en France. Voglio sapere se in Italia è come in Francia. Sono curioso. Mi direte quale preferirebbe il vostro figlio. Les enfants vont courir vers les bonbons. La cioccolata. Il y a une sœur qui a dit le chocolat. Alors, vous voyez, les enfants, pourquoi ils répondent comme ça? C'est parce que nous les avons habitués à ça. Ok. Quindi se noterete che i bambini rispondono con più favore alle caramelle, scusate, è perché sono stati abituati così. Noi li abbiamo abituati così. On les a récompensés avec ça. Gli abbiamo dato sempre una ricompensa con le caramelle. Et les enfants n'écoutent jamais ce qu'on dit, mais ils copient ce qu'ils voient. E i figli non ascoltano mai quello che gli diciamo, ma copiano quello che vedono. Et quand on voudra leur expliquer que ça, c'est mauvais pour la santé, ce sera E quando vorremmo spiegargli che questo non va bene, che non va bene per la salute, sarà troppo tardi. Pour Dieu, l'alimentation, c'est très important. Per Dio l'alimentazione è molto importante. Dans le désert, les enfants d'Israël étaient en marche vers la terre promise. Nel deserto i figli di Israele si incamminavano verso la terra promessa. C'est un type de ceux qui sont comme nous en marche vers la terre promise. Questo è il tipo di quelli che come noi sono in cammino verso la terra promessa. Et Dieu leur a donné une alimentation spéciale. E Dio gli ha dato un'alimentazione speciale. Les enfants d'Israël ont dit, on ne veut pas cette nourriture. I figli di Israele hanno detto no, noi non vogliamo questo cibo. On veut de la viande. Vogliamo carne. Et Dieu leur a donné beaucoup de viande. E Dio gli ha dato tanta carne. Et ils ont été malades. E si sono ammalati. Et l'Israël spirituel qui est en marche vers la terre promise, E l'Israele spirituale che è in cammino verso la terra promessa, Dieu leur a donné des conseils d'alimentation spécifiques pour la fin des temps. a loro Dio ha dato dei consigli sull'alimentazione specifici per la fine dei tempi. Par son prophète spécial, Attraverso un profeta speciale, Madame White, la sorella White, dans un livre qu'elle a écrit, Conseils sur la nutrition et les aliments. in un libro che ha scritto che si chiama Consigli su cibi e alimentazione. Mais nous avons dit non. Ma noi abbiamo detto no, On veut de la viande. vogliamo carne. Et nous avons les mêmes maladies que les gens du monde parce qu'on mange les mêmes choses que les gens du monde. E abbiamo le stesse malattie della gente del mondo perché mangiamo le stesse cose che mangiano loro. Dieu avait fait des choix spécifiques pour l'homme. Même les Dieu- animaux avaient été marqués déjà. Dio aveva fatto delle scelte specifiche per l'uomo Et on ne pouvait pas manger n'importe quels animaux. e anche gli animali erano stati divisi e non si poteva mangiare qualsiasi animale. Mais à notre époque, où la viande est tellement polluée, Dieu nous a prévenus longtemps à l'avance pour éviter ces maladies. Ma in questo periodo storico dove la carne è talmente tanto inquinata, Dio ci ha dato delle avvertenze, degli avvertimenti molto molto prima per farci evitare queste malattie. Et ici, je voudrais
parler et de Jean-Baptiste. Ora vi voglio parlare di Giovanni Battista Et de Samson. e di Sansone. C'étaient des hommes choisis par Dieu. Erano uomini scelti da Dio. Dieu a envoyé un ange pour parler aux mamans avant la grossesse. Dio ha mandato un angelo per parlare alle loro mamme prima della gravidanza, Pour leur dire que l'alimentation est très spéciale per pour farle la capire, suite. per far capire loro che l'alimentazione è di capitale importanza per la spiritualità. Je veux réfléchir 2 minutes sur l'importance de la femme pour Dieu. Voglio fare una piccola riflessione sull'importanza della donna per Dio. Dieu a donné à la maman une mission spéciale. Dio ha dato alla mamma una missione speciale. Il envoie un ange vers la future maman. Manda un angelo verso ad incontrare la futura mamma. La mère va influencer l'avenir de l'enfant pendant la grossesse, pendant l'allaitement et pendant toute sa jeunesse quand elle va faire les aliments dans la famille. La mamma influenzerà la vita del suo bimbo. Influenzerà la vita del suo bimbo. Durante la gravidanza, Avant la grossesse, pendant la la grossesse, gravidanza, pendant l'allaitement. Solo un attimo, un instant. Chiedo a chi ha aperto il microfono di spegnerlo perché non si riesce. Il microfono di spegnerlo non si riesce. Ok, possiamo spegnere tutti i microfoni. Tu m'entends, Yolande? Ok, possiamo spegnere tutti i microfoni. J'entends un retour bizarre. Tu m'entends, Yolande? Oui. Ah oui, je sais pas. Moi, j'ai rien changé pour moi. Donc, la maman va influencer la santé de toute la famille. Quindi la mamma influenzerà la salute del suo bimbo prima della gravidanza, durante la gravidanza e anche durante tutta la vita del bimbo. Influenzerà la vita di tutta la famiglia. Et c'est la raison pour laquelle l'ennemi ne veut pas que la maman s'occupe des enfants et fasse à manger pour la famille. Questo è il motivo per cui il nemico non vuole che la mamma si occupi dei bambini e faccia da mangiare per tutta la sua famiglia. Et c'est pour ça que maintenant, la famille E questo è il mange motivo. E per questo motivo la famiglia mangia un po' tutto già pronto dal supermercato. et les enfants sont déjà malades très jeunes. E i bambini quindi sono già ammalati molto da piccoli, En particulier avec les allergies. in particolare con le allergie. Je vais passer très vite ici sur le vin. Il n'y a aucun passage biblique qui montre que le vin, l'alcool, a une utilité pour l'homme. Ora passo molto velocemente sul vino, non c'è nessun passo biblico che ci dice che l'alcol, il vino, ha un'utilità, un vantaggio per l'uomo. Mais il y a des gens qui utilisent ce verset dans 1 Corinthiens 10, 25 pour dire qu'un peu de vin, c'est pas si mal. Ma c'è gente che usa il passo che si trova in Prima Corinzi, capitolo 10, versetto 25, per dire che un po' di vino va anche bene. Excusez-moi, c'est Paul qui a dit à Timothée, un peu de vin, ça fait du bien pour l'estomac. Pardon. Anzi, è Paolo che ha detto a Timoteo che un po' di vino va bene per lo stomaco. Mais quand il parlait du vin, c'est du jus de raisin qui fait du bien à l'estomac, c'est jamais l'alcool.
Ma Paolo non parlava del vino fermentato, ma bensì del succo d'uva. On doit interpréter la traduction d'après le contexte. Dobbiamo interpretare la traduzione a seconda del contesto. Et ici, on nous dit dans 1 Corinthiens que on peut manger de tout ce qu'il y a sur le marché. E in Prima Corinzi 10:25 invece c'è detto che possiamo mangiare di tutto ciò che è sul mercato. Mais le tout, le mot tout, Ma la parola tutto ça signifie tout ce que Dieu a permis de manger dans le contexte de l'apôtre Paul. La parola tutto implica che si tratta di tutto ciò che Dio ha permesso di mangiare. Et ça ne veut pas dire qu'on peut manger n'importe quoi. E quindi non significa che possiamo mangiare qualsiasi cosa. Parce que Dieu ne se contredit pas dans sa parole. Perché Dio non si contraddice mai. Maintenant, nous, à la fin des temps, on est obligé de vivre dans un environnement pollué. Ora noi alla fine dei tempi siamo costretti a vivere in un ambiente inquinato. Dans cette partie, je veux voir comment on peut se protéger, comment faire des choix pour se protéger dans cet environnement. Ora voglio farvi vedere quali sono le scelte che possiamo fare per proteggerci vivendo in un ambiente inquinato. Nous sommes pollués dans les airs, pollués sur la terre, pollués dans l'eau. C'è inquinamento nell'aria, sulla terra, nell'acqua. Je vais vous montrer ici quelque chose qui va comprendre où est la grande pollution qui peut nous rendre malades. Ora vi voglio far vedere dov'è il grande inquinamento che può farci ammalare. C'est un lac où on a été regarder la pollution d'un lac, ça se passe en Californie. Questo è uno studio di un lago che si trova in California che è stato analizzato. Si è andato a vedere quanto è inquinato questo lago. Dans l'eau, il y a une très petite pollution, 0,02. Nell'acqua c'è poco inquinamento, come unità c'è 0,02. L'unité, c'est ppm, partie par million. In ppm, quindi parte per milione. Dans les algues, dans les plantes au fond du lac, on a nelle alghe, nelle piante in fondo al lago c'erano 5 ppm. Ce qui fait déjà plus de presque 300 fois plus. E questo rappresenta già 300 volte più dell'inquinamento che c'è nell'acqua. Mais il y a des petits poissons qui mangent les algues. Ma ci sono piccoli pesci che mangiano le alghe. Ça va de 4000 à 30 000 fois plus. E noi abbiamo un'aumentazione dall'acqua 0,02 a 4.000, 30.000 in più. Et puis il y a des gros poissons qui mangent les petits poissons. Poi ci sono pesci grossi che mangiano piccoli pesci. Et vous voyez la multiplication de l'importance de la concentration chez les animaux de tous les polluants, pesticides, herbicides, métaux lourds, dioxines. Ecco, ora osserviamo che in questi pesci grossi c'è un aumento esponenziale in questi pesci grossi che mangiano i pesci piccoli. Quindi negli animali c'è una concentrazione enorme di pesticidi, insetticidi, diossine, metalli pesanti.
Ici, vous avez la concentration dans les cultures. À gauche, A, B, c'est agriculture biologique. Il y a très peu de concentration, jusqu'à 10 ppm. J'ai marqué 2, mais ça peut aller jusqu'à 10. Ora vediamo nelle le culture. Vediamo nella prima parte dove c'è 2AB è agricoltura biologica. Possiamo avere una concentrazione, una bioconcentrazione che parte da 2 a 10 ppm di sostanze inquinanti. Au milieu, c'est l'agriculture traitée normalement qui va de 30 à 100, 100 peut-être 200 comme ça. In mezzo abbiamo l'agricoltura non biologica che va da 30 fino a 200 ppm. Mais voyez, les produits animaux, c'est de 5000 à 100 000, c'est beaucoup plus important. Poi se andiamo a vedere la bioconcentrazione dei prodotti inquinanti nei prodotti animali, possiamo avere una concentrazione che va da 5.000 ppm a 100.000 ppm. C'est valable pour les poissons, c'est valable pour surtout les produits laitiers et les fromages. Questo vale per i pesci, ma soprattutto per i latticini e i formaggi. Ici, je dois vous raconter une histoire qui s'est passée sur l'île méditerranéenne française de la Corse. Ora ci tengo a raccontarvi una storia che è successo sull'isola mediterranea della Corsica. C'est très difficile pour n'importe qui de savoir où sont les polluants. È molto difficile per noi di sapere dove sono gli inquinanti. Mais quand il y a une radioactivité, c'est facile à capter la radioactivité. Ma quando c'è una radioattività è facile di detettare, di capire dove si trovano questi inquinanti. Lorsqu'il y a eu la catastrophe de Tchernobyl en Ukraine, la radioactivité est partie dans les nuages. Quando c'è stata la catastrofe di Chernobyl in Ucraina, la radioattività è andata nelle nuvole. Et elle est arrivée sur la Corse et une nuit, il y a eu la pluie qui est tombée sur la Corse. Queste nuvole sono andate fino in Corsica e c'è stata una notte una pioggia radioattiva sulla Corsica. Et on a dosé la radioactivité à 800 dans l'herbe et dans les produits sur la terre. E si è misurata la radioattività a 800 nelle piante e nell'erba, in tutti i prodotti coltivati della terra. Alors on a dit à tout le monde, on va arrêter de manger les produits du jardin, les salades, les fruits, les légumes. On attend que la pluie va nettoyer ça. E quindi il governo ha detto a tutti, ora basta, non mangiate più verdure e tutto quello che viene dal suolo e aspetteremo che la pioggia lavi via questa radioattività. Cette radioactivité va être amenée par la pluie dans la mer. Poi questa radioattività è stata portata dalla pioggia nel mare. Combien de temps cette radioactivité va rester dans la mer? Quanto tempo è rimasta, secondo voi, questa radioattività nel mare? La demi-vie des produits radioactifs qui sortent d'une centrale nucléaire comme à Fukushima au Japon. L'emivita, quindi la vita media di prodotti radioattivi che escono da centrali come quella di Fukushima in Giappone. Fukushima, Tchernobyl, c'est la même chose. Che è più o meno come Chernobyl, sono posti simili per quanto riguarda questo genere di prodotti radioattivi. La demi-vie est de 200 000 ans. L'emivita di questi prodotti radioattivi è di 200.000 anni.
Donc la radioactivité a traversé déjà tout l'océan Pacifique et les poissons en Californie sont radioactifs avec Fukushima qui vient du Japon. Quindi la radioattività andando nell'acqua è già arrivata fino in California e ha inquinato tutti i pesci. E questi prodotti arrivando dal Giappone, come abbiamo detto. Mais nous, on est en Corse. Ma noi siamo in Corsica, torniamo in Corsica. Personne n'a mangé les légumes, Nessuno ha mangiato la verdura, sauf les chèvres. tranne le pecore. Elles ont mangé 800, ils ont beaucoup de chèvres en Corse. Ci sono tantissime pecore in Corsica e quindi siccome ogni verdura aveva 800 di bioconcentrazione di radioattività, le pecore mangiavano 800, 800, 800, 800. Et les Corses, ils font du fromage de chèvre. E i corsici fanno del formaggio di capra, di pecore, sì, di capra. En Italie, je sais qu'ils font un bon fromage, le gorgonzola. So che anche in Italia fanno un buon formaggio, il gorgonzola. On a dosé la radioactivité dans le fromage en Corse. Sono andati a misurare la radioattività nel formaggio in Corsica. On n'a pas trouvé 800. Non hanno trovato 800, On a trouvé 15 000. ma 15.000. 15 000. 15.000. Personne n'a mangé les salades. Nessuno ha mangiato l'insalata, Tout le monde a mangé le fromage. tutti hanno mangiato il formaggio. Vous commencez à comprendre? Cominciate a capire di cosa si tratta. Alors là, je dois vous parler de l'allaitement. Ora vi voglio parlare non mi viene la parola. L'allattamento. L'allattamento. L'allaitement. L'allattamento. Lorsque nous consommons des produits chimiques toxiques, Quando mangiamo dei prodotti chimici tossici, cancérigènes, cancerogeni, ils vont tous dans une poubelle au niveau du corps humain. vanno tutti in una spazzatura nel corpo umano. C'est la graisse. E questa spazzatura si chiama grasso. Normalement, il reste accroché dans la graisse pour la vie entière. In tempo normale queste sostanze cancerogene rimangono nel grasso per tutta la vita Et ils vont donner des cancers. e poi produrranno dei tumori. Mais il y a une exception, Ma c'è un'eccezione, l'allaitement. l'allattamento. Tous les produits chimiques toxiques Tutti i prodotti chimici tossici qu'on a retrouvés dans le lait de la chèvre, che sono stati trovati nel latte di capra, on va le retrouver dans le lait de la maman qui va nettoyer la poubelle et donner ça au premier enfant. si troveranno anche nel latte della mamma che ripulisce la sua spazzatura e lo dà sotto forma nel latte al suo bambino. Elle va remplir de nouveau sa poubelle et elle va donner au deuxième enfant. Poi riempirà di nuovo la sua spazzatura e lo darà al secondo bimbo. Et c'est pour ça que les maladies deviennent de plus en plus jeunes parce que les enfants sont pollués dès la naissance. Ed è per questo motivo che le malattie arrivano da sempre più piccoli, sempre più giovani, perché la polluzione inizia da piccoli. C'est la raison pour laquelle Dieu avait interdit comme une loi
perpétuel aux enfants d'Israël de ne jamais manger ni graisse ni sang. E questo è il motivo per cui Dio aveva vietato, aveva dato come una legge perpetua ai figli di Israele di mangiare il grasso e sangue. Le beurre, c'est 100% de graisse. Il burro è 100% grasso. Le fromage, c'est 50% de graisse en général. Il formaggio in generale 50% di grasso. Les glaces, c'est encore plus élevé. I gelati ancora di più. On trouve de la graisse animale dans presque toutes les pâtisseries. Troviamo grasso animale in quasi tutte le pasticcerie, Et i donc, pasticcini. Sì. on Et s'intoxique et on devient malade. E quindi ci intossichiamo e ci ammaliamo. Et bien sûr, quand on mange des produits animaux, on E a ovviamente quando mangiamo prodotti animali ci ammaliamo. c'est la raison pour laquelle Dieu nous a donné des conseils d'alimentation. Questo è il motivo per cui Dio ci ha dato dei consigli di alimentazione. J'ai un problème avec l'ordinateur. Ok, c'è un altro piccolo problema tecnico col computer del dottore. Quindi vi chiediamo un po' di pazienza. Le positif ne veut plus passer. Vediamo un attimo che il dottore possa risolvere il suo problema con le diapositive. Oui, juste rapidement, pour pouvoir finir la réunion, je vais vous montrer, mais vous pouvez me mettre, tu peux me mettre à l'écran, hein, tu en enlèves, je ne sais pas si je peux maintenant. Ah, enlever la condivisione. Voilà. Non, c'est que toi qui peux faire ça. Je vais arrêter. Voilà. Oui, j'arrête. Ok, io volevo farvi vedere un'ultima diapositiva, ma non funziona, quindi io ora chiudo la condivisione del mio schermo e concludo. Alors, les amis, vous avez compris que Dieu n'a pas été surpris par la pollution du monde. Quindi, amici miei, vedete che Dio non è stato sorpreso, non è stato colto di sorpresa dalla polluzione del mondo. Dans son amour, il nous a à l'avance depuis plus de 100 ans donné des conseils d'alimentation. Nel suo amore, da più di 100 anni, lui ci ha dato dei consigli per evitare questo. Actuellement, on ne peut plus consommer des produits animaux sans avoir des conséquences graves. In questo periodo storico è impossibile consumare prodotti animali senza avere conseguenze gravi. Je vais essayer rapidement de vous montrer ce qui se passe quand on mange des produits animaux. Voglio darvi molto velocemente un piccolo quadro, in un piccolo quadro ciò che succede quando mangiamo prodotti animali. Dans la Bible, quand Dieu a introduit les animaux comme alimentation, c'était pour diminuer l'âge des hommes. Nella Bibbia, quando Dio ha introdotto i prodotti animali come alimentazione per l'uomo, questo aveva lo scopo di ridurre l'età dell'uomo. Mais maintenant que nous sommes arrivés à la fin des temps, Dieu nous dit que nous devrions nous nourrir comme des sacrificateurs. Nous sommes un peuple de sacrificateurs pour Dieu dans le moment du jugement dans lequel nous sommes à la fin des temps. Ma ora che siamo arrivati alla fine dei tempi,
Il nostro Signore ci chiede di nutrirci come dei sacrificatori, di avere la loro stessa alimentazione, perché Lui ha fatto di noi un popolo di sacrificatori, in particolare in questo tempo del Yom Kippur. C'est dans le livre des Hébreux qui vous dit que vous êtes une race élue pour Dieu. Nel libro degli Ebrei ci dice che noi siamo una razza eletta per Lui, Comme Samson, come Come Sansone, come Giovanni Battista, et Dieu nous a donné une nourriture spécifique pour ne pas tomber malade. e Dio ci ha dato un cibo specifico per non ammalarci. Qu'est-ce qui se passe actuellement? L'alimentation animale détruit l'intestin. Cosa succede in questo momento? L'alimentazione animale distrugge il nostro intestino. L'intestin devient perméable comme une passoire. L'intestino diventa permeabile come uno scolapasta. Les produits toxiques rentrent dans l'organisme et entraînent une inflammation. I prodotti tossici entrano nell'organismo e producono infiammazione. Les maladies allergiques, les maladies auto-immunes, le cancer, le diabète, les maladies cardiovasculaires. Le malattie cardiovascolari, autoimmuni e tutto il resto. Et cette inflammation va monter dans le cerveau après quelques années. E questa infiammazione andrà nel cervello dopo qualche anno. Et actuellement, on a détruit le cerveau. E ora abbiamo distrutto il nostro cervello. On a des enfants autistes, Abbiamo bambini autistici, déjà allergiques, già allergici, des adolescents qui sont violents, gli adolescenti che sono violenti, suicidaires, suicidari, che hanno degli istinti suicidari, des adultes dépressifs degli adulti depressi et des aînés Alzheimer. e degli anziani Alzheimer. On voit tout au long de la vie une souffrance du cerveau Vediamo con questo quadro tutto il lungo di tutta la vita con la sofferenza del cervello. et tout ça c'est lié à l'intestin qui est perméable par une mauvaise alimentation. E tutto questo è legato a un intestino permeabile per colpa di una cattiva alimentazione. Nos grands-parents mangeaient peut-être une fois par semaine ou une fois tous les 15 jours de la viande. I nostri nonni mangiavano una volta a settimana oppure anche una volta ogni 15 giorni un po' di carne. Mais maintenant, on voit des gens qui mangent de la viande 3 fois par jour. Ma vediamo oggi gente che mangia carne 3 volte al giorno. Et les protéines de la viande sont très difficiles à digérer. E le proteine della carne sono molto difficili da digerire. Et les produits de dégradation de la viande sont très toxiques pour l'intestin. E i prodotti di degradazione della carne sono tossici per l'intestino. Dans le gros intestin, Nell'intestino grasso c'est comme un jardin avec des microbes à l'intérieur. è come un giardino con dei microbi dentro, nel colon, scusate. La viande nourrit des microbes de putréfaction. La carne nutre dei microbi di putrefazione, Mais les produits végétaux nourrissent des microbes de fermentation. ma i prodotti vegetali nutrono dei microbi di fermentazione, non di putrefazione come la carne. La putréfaction détruit l'intestin. La putrefazione distrugge l'intestino, Donne des cancers du côlon.
ci dà dei tumori al colon, mais la fermentation produit des vitamines, guérit l'intestin, guérit le cerveau, fait diminuer les maladies cardiovasculaires et le diabète. ma la fermentazione guarisce il cervello, ci dà le vitamine, ci guarisce dalle malattie cardiovascolari e dal diabete. Donc c'est un choix. Quindi C'est un abbiamo choix una scelta da que fare. Dieu nous demande de faire pour garder notre cerveau, pour faire les bons choix, pour que notre corps et notre esprit soient en santé. Quindi Dio ci chiede di fare una scelta affinché il nostro corpo e la nostra mente siano in salute. La maladie n'est pas un hasard dans notre vie. La malattia nella nostra vita non viene per caso. Trop souvent, nous récoltons ce que nous avons semé. Spesso raccogliamo ciò che abbiamo seminato. Vous voyez maintenant dans l'épisode du Covid, Ora vedete per quanto riguarda il Covid, les gens qui meurent du Covid sont tous des gens qui ont des maladies préexistantes. la gente che muore di Covid è gente che ha già malattie resistenti. Quelqu'un qui est bien nourri avec les conseils de Dieu n'a pas de problème avec le Covid. Una persona che si nutre correttamente con i consigli del Signore non ha problemi con il Covid. Le Covid n'est pas plus grave que la grippe. Il Covid non è più pericoloso dell'influenza. Les gens meurent de la grippe aussi facilement que du Covid quand ils sont mal alimentés. La gente muore dell'influenza come muore del Covid. La gente muore è malnutrita. Donc, je vous invite tous à prendre les conseils de Dieu au sérieux. Je pense qu'on est à peu près arrivé à la fin. Quindi io vi invito tutti quanti a prendere i consigli del Signore molto sul serio. Peut-être il y a des questions. Je vais laisser un peu de la place aux questions, peut-être. Je ne sais pas. Ora ho concluso. Oui. Ora ho concluso e se volete potete farmi delle domande, però prima delle domande, fratelli e sorelle, do la parola a Marisol per una preghiera. Sì, certamente. Adesso pregheremo perché è concluso il tema, dopodiché faremo una pausa e torneremo con le domande. Adesso chiediamo il nostro dottore che ci ha accompagnato se può guidarci in preghiera. Sì. Docteur, elle te demande de faire la prière et moi je vais traduire. Tu vas doucement. Comme ça, je traduis la prière. Voilà. Prions. Preghiamo. Éternel, un bon papa qui nous aime. Eterno Papà nostro che ci ami, Tu nous donnes conseil depuis la Genèse ci dai dans dei ta Bible. consigli dalla Genesi nella tua Bibbia. Pendant la traversée du désert, les enfants d'Israël, tu les as protégés. Durante l'attraversamento del deserto tu hai protetto i figli di Israele Et tu as promis de protéger tes enfants dans la grande tribulation qui arrive maintenant devant nous.
e hai promesso di proteggere i tuoi figli nella grande tribolazione che è davanti a noi. Et parmi ces promesses, tu nous as promis la santé. E tra queste promesse tu ci hai promesso la salute. Tu as envoyé un prophète spécial pour les derniers temps. Hai mandato un profeta speciale per gli ultimi tempi, Qui nous a prévenus de ce qui allait arriver et comment nous devons nous nourrir pour affronter cette époque difficile. attraverso di lei ci hai dato degli avvertimenti su cosa sarebbe successo in questo periodo storico, in questo periodo difficile e come dovremmo alimentarci. Et les recherches de la science ont montré que tu avais raison. E le ricerche della scienza hanno dimostrato che tu avevi ragione Et tu as toujours raison parce que tu es le créateur. e hai sempre ragione perché tu sei il creatore. Nous n'avons pas besoin de la science. Nous devons avancer par la foi parce que tu l'as dit. Non ci serve la scienza, noi dobbiamo avanzare per fede perché tu l'hai detto. Aide-nous à prendre les bonnes décisions pour rester en santé et être des exemples pour ceux qui nous entourent. Aiutaci a rimanere in buona salute e ad essere degli esempi per tutti quelli che ci circondano. Bénis abondamment les frères et sœurs d'Italie. Benedici abbondantemente i fratelli e le sorelle d'Italia, Qu'ils puissent eux-mêmes être des bénédictions pour tous ceux qui sont autour d'eux. che possano essere loro stessi delle benedizioni per tutti quelli che li circondano, Parce que nous savons qu'il revient bientôt. perché noi siamo sicuri che tu torni presto. Que toute la gloire te revienne. A te la gloria, o Padre. Au nom de Jésus, nous t'avons prié. Amen. Nel nome di Gesù ti abbiamo pregato. Amen.